Ma non voglio accampare mia sana terra da parte di Pondicello, Caivano, su stufa di città, Roma, Milano. Quando voglio fare vita, va a c'era. Mia sana terra sola, a dosi mani che aggrava, vacca, porca, pulicina, una casa grezza e tuffa, un lottino e se respira l'aria della campagna. All'albo, all'acquanto, io era per l'occhio e a pisi trava, vengo bene a Dio. Ma men che esco fuori, è sto soli che mi diverto a scendere il ranocchio. Ma con sto puzza dove c'è sto mulino, una grossa ruota è tutta sicchia attorno, io ci uccerei la volta, al banni urni io sicchierete, saglia sempre chi, scarrega l'acqua e torna capa sotto, si inga e saglia la rete con l'atacqua, io ci uccerei la volta e non si stracco fino a con solo forte, non la guetta, rallenta il passo, va più lenta la ruota, con la capa e il ricchio appeso e la lingua fuori, si usce il mosca a quella, ai sanno la cuore, va dinta la gareggiata e chi ne l'ota. Questa voglio fare, questa è nient'altro, oggi bisogna fare una vita santa, una uccelluzza in terra che amma canta, senza mai intolettare, sempre sciambrata. Voglio fare corto, ma faccio la calanella, spugliata come sto, come mi trovo, aveva caprice, veca dove fa l'uovo, mozzucca, o faccio fritto in dadiello. Ma voglio fare un bagno, e in dacia sterna acqua gelata, aveva un faccio sicchio, copine che si fa, spilo calicchia, e voglio fare una vita eterna. Ho perso un'alma rossa in griglia, ho cani preso con me all'icca la mano, niente poltrono, seggio, niente divano, sempre per terra, che è la passione mia, distratta, senza leggere il giornale, senza rilorcio, calamaia, niente come all'antica, primitivamente, senza questa civiltà, vita animale. Cient'anni ha già campato a mia questa terra, quando voglio fare la vita, è il bagagio della rossa.